dal tuo Redentore. RTM vi invita all'ascolto di Fiumi d'acqua viva, a cura del Centro Cristiano Fonte di Vita, via Lisia 2, Ragusa. Buonasera a tutti cari amici e fratelli, voi che ascoltate questi programmi Fiumi d'acqua viva, ben ritrovati a una nuova puntata del nostro programma bisettimanale, in onda tutti i lunedì alle ore 17:30 e pure i venerdì alle ore 18:30. Che vi saluta come sempre il pastore Cristian Jimenez del Centro Cristiano Fonte di Vita della città di Ragusa. Oggi, come ogni lunedì, sono in compagnia di due cari collaboratori, il diacono Alfio Calì. Buonasera a tutti e un buon ascolto cari amici e fratelli in Cristo. Per chi è che ascolta, siate benedetti dalla parola di Dio e dal suo consiglio meraviglioso. La pace sovrabbonti nei vostri cuori e ancora un buon ascolto. Mi accompagna pure il maestro Simone Calì. Buonasera a tutti, buon ascolto della parola. Stiamo continuando a parlare della verità, dell'importanza che la verità in qualche modo sia con noi affinché ci possa benedire e far conoscere qual è pienamente la volontà del nostro Signore per chi ha in cuore, come voi, l'accettazione e il proponimento che il Signore ha dato per tutti coloro che sono disposti ad ascoltare e mettere in pratica la sua parola. Perfetto, vi vogliamo condividere i nostri numeri di telefono pure. Abbiamo i seguenti contatti telefonici. Il contatto telefonico di Radio RTM, che è lo 0932 94 46 21, e il contatto telefonico WhatsApp, che è il 347 76 53 816, che mette a disposizione il pastore Christian per ogni vostra esigenza e richiesta. Perfetto, come tu lo hai detto molto bene, noi stiamo parlando come ogni lunedì della verità. La verità, esiste la verità. Iniziamo di questo. Qualcuno può dire, ma esiste la verità? Che cos'è la verità? Dove trovo la verità? Ci sono tante versioni di verità, vero? Ognuno ha la propria. Ogni religione, ogni movimento ha la propria verità. Tutti hanno la verità, tutti sono sicuri, tutti sono si prendono la proprietà, giustamente, l'autoria della verità. Ma in realtà c'è una verità, una sola, unica, che è eterna, che questa verità non ha a che vedere con la carne, con l'aspetto materiale, perché la verità è nettamente spirituale. La verità è nettamente spirituale, non è umana, perché gli uomini passano, sì? E con loro passano le proprie verità, ma la verità della parola rimane in eterno. Gesù ha detto: il cielo e la terra passeranno, ma la mia parola non passerà. E su questa parola noi sappiamo che Gesù ha detto: io sono la via, la verità e la vita, e la somma di tutta la parola è la verità. Perciò siamo sicuri che la parola è eterna. Per questo la verità non è di questa terra, la verità è del cielo, e quella è eterna, quella non ha scadenza, sì, e quella nessuno la può toccare, nessuno la può cambiare. La possono nascondere, la possono manipolare, la possono fare tante, la possono combattere alla verità, però la verità vincerà sempre. È come la luce vince nell'oscurità. Per questo c'è un versetto, perché noi abbiamo bisogno della verità per avere vita. Gesù ha detto: io sono la via, la verità e la vita. Gesù ha detto: io sono non solamente sono la via, sono pure la verità. Gesù lo ha detto in Giovanni 14,6, ma lui ha detto sempre in questo versetto: sono pure la vita. Perciò avere la vita, sì? Non stiamo parlando della vita biologica, stiamo parlando della vita spirituale, la vita eterna, sì? Ha a che vedere con la parola. Perciò avere la verità ci darà come risultato la vita, perché la verità e la vita vanno insieme. Si capisce questo? Sì. La verità e la vita vanno insieme. Non c'è vita senza verità.
e dove c'è verità ci sarà vita. Amen. Io non posso avere vita senza verità. Io non posso pretendere che Dio mi faccia entrare al suo regno perché faccio il bravo. Non funziona. Perché la vita viene a motivo della verità. E la verità è la parola. Per questo dice prima Giovanni, prima epistola dell'Apostolo San Giovanni, prima Giovanni, capitolo 5, versetto 12, dice questo la parola. Chi ha il figlio ha la vita. Chi non ha il figlio di Dio non ha la vita. Esattamente. Chi ha il figlio ha la vita. Chi non ha il figlio di Dio non ha la vita. Cosa significa avere il figlio? Perché una cosa è credere nel figlio, un'altra cosa è averlo. Non è la stessa cosa. No, io sono cristiano. Io sono un credente. Io sono religioso, io credo in Dio. Io credo, io faccio, io vado, io frequento, io. Però la scrittura non dice, tu sei un cristiano, dice, ti fa un'altra domanda, tu hai il figlio? E cambia. Tu hai il figlio perché se tu non hai il figlio, non hai la vita. Anche se ti chiami cristiano, anche se ti credi religioso. Per questo è fondamentale in questo aspetto la parola di Dio. È importante comprendere come stiamo condividendo anche al Centro Cristiano Fonte di Vita, alla casa, che Gesù è l'atrio della benedizione del Signore, perché noi sappiamo che il tabernacolo che fu costruito subito dopo aver ricevuto la legge dal Signore per mezzo di Mosè, ma la grazia e la verità sono venute mediante il nostro Signore Gesù Cristo. Sappiamo che Gesù raffigura l'atrio della benedizione del Signore, poiché egli per mezzo di lui è venuta la salvezza. Ma avere il verbo, avere la parola, avere il figlio ha a che vedere con il testimonio che dà la parola del nostro Signore, perché come dice il versetto 6, questo Gesù Cristo che è venuto mediante acqua e sangue, non solamente con acqua, ma con acqua e sangue, dice lo Spirito è colui che dà testimonio, perché lo Spirito è la verità. Quindi la verità, il verbo, è colui che coopera come risultato di averlo dentro, dimorando con noi e ascoltando tutto quello che ci propone, la vita eterna. Avere il figlio ha come risultato la benedizione di avere la vita eterna come promessa. Ma avere il figlio è chiaro che non significa avere il nostro Signore Gesù dimorando con noi a livello fisico, a livello biologico, a livello umano. Se non avere il figlio significa avere ciò che si trovava nel nostro Signore Gesù, perché nel nostro Signore Gesù lui ha detto molto bene, il mio pastore, su Giovanni, che dice Giovanni 14,6, dice: io sono la via, la verità e la vita. Perché il nostro Signore Gesù Cristo ha detto così? Perché lui era il mezzo ministeriale affinché colui che seguiva, i 12 che lo seguivano, avessero le parole di vita eterna, semplicemente perché il verbo abitava in lui. Lui era il mezzo ministeriale, Gesù, lui era il Cristo che bisognava seguire per la parola che dimorava in lui. E poi il nostro Signore Gesù, per coloro che gli avevano chiesto quale fosse stata la loro ricompensa, a Pietro rispose: per voi che avete lasciato ogni cosa, riceverete la vita eterna come risultato di avermi seguito e seguito ciò che la parola vi ha detto di compiere. Mi ricordo una volta che mio papà ha trovato una persona, lui è un cane, no? Ha portato questo cane, ha trovato una persona e le ha detto, parlando, le ha detto: ma lei ha il figlio nel cuore? E la persona prende un crocifisso e le dice: guarda, certo, come no? E le ha fatto vedere il crocifisso. Chiaro. Allora, per tante persone avere il figlio è avere un crocifisso o avere una immagine, una raffigurazione. E questo non è avere il figlio. Avere il figlio è avere la parola. Chiaro, perché la testimonianza la dà lo Spirito. La nostra preghiera oggi, la preghiera che io ho per la casa, ma anche per il popolo del Signore, perché sì, sta la casa, sta il corpo di Cristo e sta anche il popolo del Signore,
sta il popolo del Signore, e questo è presentato in preghiera da me, che la verità possa dimorare in voi, perché come ha glorificato il Figlio, come ha glorificato il nostro Signore Gesù, avendolo innalzato alla destra del Padre, avendolo magnificato nella sua potenza come il nostro Signore Gesù Cristo, possa guidare e glorificare ciascuno di voi, affinché possa essere manifestata la gloria del Verbo. Perché noi cerchiamo la gloria del Figlio, la gloria del Padre, la gloria del Verbo, che è nettamente spirituale. E lo ripeto perché è molto profondo. Come il nostro Signore Gesù ha vinto, avendo compiuto tutto ciò che il Padre gli aveva proposto di fare, e tutto ciò che il Verbo soltanto mediante lo Spirito può guidarci a fare, così come il nostro Signore Gesù fu glorificato e diventò il Cristo, così anche possa glorificare per voi che portate la parola dentro e guidarvi in tutto ciò che è proponimento e volontà sua. Perfetto. Continueremo a parlarne di questa profondità di parola, ma dopo ascoltare il nostro primo brano musicale. Torniamo subito, grazie. Vieni a me,
Siamo tornati, siamo in diretta qui a Modica sulla RTM in questo nostro programma bisettimanale Fiumi d'acqua viva. Ma fiumi d'acqua viva giustamente a motivo della parola. Gesù ha detto che per noi credenti di noi sgorgerà, no? Delle acque dal nostro interiore per coloro che credono. E parla dello spirito, no? Basta leggere Giovanni molto molto profondo questo che ha detto il nostro Signore Gesù. Allora noi stiamo parlando dell'importanza della verità. Secondo il Salmo 119-160 è stabilito eternamente nei cieli che la somma della parola di Dio è la verità. Perciò se noi dobbiamo parlare di verità dobbiamo fare riferimento a tutta la parola, dalla Genesi fino all'Apocalisse. Per questo l'Apostolo Paolo diceva: io non ho mancato in comunicarvi tutto il consiglio di Dio. Quando lui si stava despedendo praticamente lì la epistola agli Efesini, prima di partire diceva: io vi ho esposto tutto il consiglio di Dio. Non è corretto dire no, perché noi siamo nel tempo della grazia, per noi vale soltanto il Nuovo Testamento. Per questo noi le cose dell'Antico Testamento non le pratichiamo, non paghiamo decime e non facciamo certe cose. Quando in realtà la Scrittura ci insegna che è l'insieme, è la unione di tutta la parola, ciò che dà come risultato la verità. Dio ha impegno esclusivamente con la sua parola. Per questo per noi è determinante vivere secondo la parola, fare in modo che la parola possa dimorare in noi. Perché se io vivo secondo tutto ciò che è scritto, e lo faccio col cuore, lo faccio con amore, lo faccio con rivelazione, con consapevolezza, con fede, convinto di quello che la parola stabilisce, il proposito, la perfetta volontà del Padre, avrò il respaldo del cielo, perché l'impegno del Signore è con la sua parola. Ora, se io mi chiamo, dico, guarda, io faccio il massimo che posso, io ce la metto tutta, però manca parola, c'è un problema, perché l'impegno è la vita eterna si trova esclusivamente nella parola. Lo possiamo vedere qua in Prima Giovanni. Questo è determinante. Non stiamo dicendo in quella religione, in quel movimento, in quella congregazione, in quella aggruppazione troverete la vita eterna, perché la vita eterna si trova nella parola. E Dio guarda il popolo suo che osserva la parola e la ubbidisce, ma che la parola alla fine dimora nel cuore. O sea, dove ti trovi. L'importante è quanto tu dai importanza alla parola, perché la parola porta vita. Dice Prima Giovanni capitolo Prima Giovanni al capitolo 5 versetto 11, dice: e la testimonianza è questa: Dio ci ha dato la vita eterna e questa vita è nel suo Figlio. Il versetto 12: chi ha il Figlio ha la vita, chi non ha il Figlio di Dio non ha la vita. Allora dice: e la testimonianza è questa. Qual è la testimonianza? Dal cielo. È questa: Dio ci ha dato la vita eterna. Amen. Perciò è possibile avere la vita eterna. Cioè, non è una illusione, non è una fantascienza, non è qualcosa di irraggiungibile, perché la Scrittura dice che Dio ci ha dato la vita eterna. E il punto è come faccio io ad accedere, come entro, come ingresso alla vita eterna, perché la vita eterna è una porta. Amen. Amen. La vita eterna ha una porta, vediamolo qua. E la testimonianza è questa: Dio ci ha dato la vita eterna e questa vita è nel Figlio suo. Amen. È nel Figlio suo. Secondo sempre lo stesso scrittore Giovanni, ma il Vangelo secondo San Giovanni dice che nel principio era il Verbo era con Dio e il Verbo era Dio stesso. Perciò quando parla del figlio maiuscolo qua, in realtà sta parlando non del Gesù di Nazareth, sta parlando della parola, del Verbo, la parola eterna. Confermo benissimo ciò che ha detto il pastore.
Perché fratelli e cari ascoltatori, voi sapete molto bene che, come dice l'Apostolo Paolo, non possiamo nulla contro la verità se non cooperare per mezzo di essa stessa, per quello che stabilisce. Il pastore Christian ha detto molto bene che ciò che è vita eterna la si trova nel verbo, nella parola. Perché vi dico questo e ve lo posso mostrare proprio molto bene e più precisamente secondo la parola? È chiaro che io ve lo mostrerò per mezzo della parola, perché tutto ciò che è la sua parola è la verità. Dice, sempre parole di Pietro, dice su Giovanni al capitolo 6 versetto 68, gli rispose Simon Pedro, quindi Pietro, gli rispose: Signore, dove andremo? Tu hai parole di vita eterna. Non stava dicendo tu sei la vita eterna, come elogiando il Signore Gesù dicendogli tu sei la vita eterna. No, tu possiedi parole, quindi la parola che dimora in te coopera a vita eterna. È la parola che coopera a vita eterna come risultato di aver abitato dentro di noi. Perché se la nostra speranza fosse in Gesù di Nazareth, si fermerebbe la speranza, perché Gesù fu crocifisso. Chiaro. Per questo tante persone ce l'hanno crocifisso ancora, perché fino lì è arrivata la fede, sulla croce. Però noi non possiamo mettere la fede nel crocifisso, nel senso come massimo di speranza, ma il massimo di speranza nostra deve essere nella parola. È chiaro che noi crediamo in colui che è stato crocifisso, è chiaro che noi sappiamo che Gesù è l'Emmanuel, Dio con noi, è colui che l'ultimo Adamo, dice Corinzi. È chiaro che noi crediamo in Cristo crocifisso, ¿sí? Però dopo la crocifissione, ¿sí? È entrato la pienezza dello Spirito Santo che porta la parola. Perché come dice Giovanni, egli in maiuscola è modello da seguire per coloro che dicono di aver creduto in lui. Amen. Perché Giovanni dice chi crede in lui deve camminare come lui ha camminato, ed è chiaro che Giovanni faceva riferimento al cammino che ebbe il nostro Signore Gesù di Nazareth umanamente, perché benché fosse figlio di Dio, sta scritto in Filippesi, non si vantò di esserlo, ma ha compiuto tutto ciò per il quale era stato inviato. Se noi vogliamo avere esito, dobbiamo compiere tutto ciò per il quale la parola, per mezzo dello Spirito, ci inviterà a fare e a compiere. Bisogna precisare una cosa che ritengo che sia molto importante. Dipende dalla mia visione. Se io vedo la salvezza in Gesù, nostro Signore Gesù è stato crocifisso. Sia per questo gli stessi apostoli, discepoli, quando Gesù fu crocifisso, loro sono caduti in depressione. Pietro è tornato a pescare. Ossia, è come che hanno detto: si è finita la speranza, perché Gesù fu crocifisso, perché loro non riuscivano a vedere il verbo in Cristo. Ossia, loro non riuscivano a vedere la eternità del Gesù di Nazareth. Oggi la eternità del nostro Signore Gesù Cristo lo troviamo nella parola di Dio. Per questo chi ha la parola dimorando in uno, nel cuore, questo ha la vita eterna. Sì? Ok, adesso ci fermiamo un attimino, diamo spazio a Luca, alla regia, per la pubblicità, ma torniamo subito. Grazie.